Inco, mi arrendo! Sei finito, Khan. Oh! Oh! Toothback! Oh! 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 Stai perdendo la concentrazione La tua mente è troppo debole Cominci a perdere i tuoi poteri Guardati Non sei neanche in grado di controllare te stesso Come puoi sperare di controllare tu? Fermo! Mi addio Ecco cosa avete visto Dove mi trovo? Papa! Ma! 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 Grazie a tutti.